Secondo giorno di Push Italia qui a Pampeago in Val di Fiemme in compagnia di Lorenzo che ha provato i Blizzard Fireboard VRC. Allora, uno sci decisamente bello, molto divertente, un po' esigente anche perché lo sci che ho provato oggi è 180 cm e 18 metri e mezzo di raggio, atto sicuramente a una curva media e una curva ampia, però con un po' di fatica si riesce a fare anche un bel cortoraggio dinamico. Lorenzo, per chi è adatto questo sci? Decisamente questo sci è adatto a persone che hanno una buona preparazione fisica e una buona tecnica di sciata, lo sconsiglierei sicuramente a persone che vogliono una sciata rilassata e divertente. Grazie Lorenzo. Grazie a voi.